benvenuti alla nostra Vabriguccia. Oggi un nostro tema mi rallegra perché chi mi piace assai. A Castagna si sparterà in 3 ateli: teatro, canto e arte plastiche. E su piacere sparteremo questi deli che ci vanno a scuola d'Ava. Allora, zide Luci, qual è chi voleva un teatro? Tu? Yeah. Allora andate, correte subito che siete aspettati. E un canto che fanno, quelli chi vuole andare? Yeah. Andate, corrite. E l'arte plastica com'è? Yeah. Corrite, zide, allora che ora? Ecco, ora sì chi può muovere borte di nostra Vabriguccia. Saluto, be. Salute! E saluto, zide. Mi presenti queste idee che ci vanno a scuola d'Ava? Allora, oggi per improvvisare con me abbiamo il nostro amico Andrea. Dopo abbiamo Clara. Abbiamo di nuovo Luca. E per compie abbiamo Serena. Oh beh, mentre tu presentavi queste idee, mi domandavo di bettare un tema di Castagna, ma come puoi improvvisare teatro a parte di una castagna? Non te ne va, Francine, che a noi ci piacciono le sfide. E poi abbiamo anche la nostra scatoletta con le nostre parole che ci aiuteranno di sicuro. Ah, per Allez, così. pia pure una parola. Ah, Farina. Yeah, qui Castagna facciamo farina pisticina. Ti vera. e poi? Ora taci in 2 canui castagne. Ah, è vero che dopo la raccolta che dura circa un mese, e beh, ci va a far seccare i castagni non tu radagio. Bella sicura. E poi? Giornalista. Un giornalista, ma non capisco mica, c'è altre parole. Ah, Ci sono ne ferma una. Ah. Mischia tutto. A me di questa qui che mi disturba un po' la parola. Ma forse che io vado da Brewaulu e scopri i costumi, mi può alliere, no? Ah, è sicura? Ah, sì, ci diamo i nostri costumi. Andiamo a piare i costumi. Apriamo qui, te, tu puoi mettere qui, quale che ha da mettere savaretta gusti? Tu? Allora, metti di qui. Su chi c'è qui? Ah, l'affare è via forma. Allora, spiegatemi appena ciò che Bobo è devaua. Rami? Chi si basa? Io una questa e un microfono, una giornalista. Te, una giornalista che fa un riporto non tu terreno. E tu chi fai? Allora, io faccio la presentatrice in studio, quella bionda bellissima. Ah, e ti propongo anche di mettere di sagrada, da te così abbia appena di colore. E E poi? voi? Chi fa di voi? Potremmo fare quel che si fa, c'è un interroga da un giornalista. Allora, vedi che l'affare è piano forma e sono contenta perché chi mi mandava in 2 andava, muoia. Così devi lasciare a con Pedro e volta a trovare o bobo a trovare Fanu. A dopo. A dopo. Saluto a tutti. Saluto Fanu. Vabbè? Vabbè tu. Yeah. Allora, vengo di lasciare Pedro e usate lui non ta castagna e voi sapete ciò che hai scelto tu oggi. Allora, prima di presentarti la canzone, tu vuoi presentarmi i nostri idee? Hai ragione, fai così. Allora, cominciamo. Allora, abbiamo Lesia, Yannick, Olivia e Gabriele Anto. Buona. Presentazione fatta. Yeah. Chi cantiamo? Allora, quando hai parlato di Udema e Castagna, a me mi veniva in mente una magnifica canzone di un gruppo da Vagna che si chiama Un castagno innamorato. È stata registrata non Tauisco Blues di Paese nel 1990. Ah, una bella canzone. Mi piace questa canzone a voi? Yeah. È bella? Yeah. La conosci tu? Penuccia. Se tu vuoi, ti canto. E così scopro anche io, Allì. Oh, così bella donna, venuta di Busa, nuda sotto le fronde, e l'ombra bagna e la dolce accarezza, e sentesa rinfresca. Fu così. Continuai a cantare. Allora, sa di capito, sa storia, Gerardo conta che di un castagno che casca di un innamorato, di una zidella che venne a posare. Yeah.
sono innamorati. Allora, sai, ti aiuta a lasciare lavorare qui due zideli, aiuta a passare accanto i miei zideli dell'arte plastica mi aspettano e forse che anche non da di giù là perché c'è un pezzo che li mi aspettano. Lavorate, zideli. A dopo, Francine. A dopo. Saluto, zideli. Salute! Scusate, mi sono piantata troppo a Pedro e Fanu e poi ha passato un po' di tempo con Nello. Allora, prima di cominciare il nostro atelier d'arte plastica, vi presento, abbiamo Giulia, Megan, Julian e Maxime. Allora, zideli, sapete già che li cantano accanto? Che canzone cantano? O Castagno innamorato. Allora, sapete perché? Perché chi odia a Fabriguccia ci stiamo in giro all'emozione. Su Castagno che risente un'emozione passa giù a notte che ben appusata sotteso fronde. E oggi ha deciso di farvi lavorare nelle maschere dell'emozione e vi propongo di andare nell'atelier di Uva Blab per vedere come le sono state fabbricate. Siamo in una cittadella di Gorti e andiamo a Uva Blab. Oggi abbiamo da vedere come si facciano le maschere. Ci tocca prima scegliere le forme in internet. Ci la lavorare su misure in un logiciale e poi fare l'importazione in un logiciale di vettorizzazione. Una volta la programmazione fatta, c'ho la piazza uso foglio di vetrina e lampa ad aiatrice laser. Ecco che le nostre maschere pigliano forma. Ci tocca staccare le forme di ovorio che sono state tagliate. Ecco qui così belle maschere. Ecco, sappiamo tutto, non tasse maschere, e ora possiamo cominciare a lavorare. Allora, vi propongo due forme. C'è quello di un micio e quella dondola. Allora, che hai scelto, Giulia? Un micio. Ma perché hai scelto un micio? Ti piace? Yeah. E tu, Maxime, che hai scelto? A forma tondola. A forma dondola, perché? Perché questa forma mi piace assai. Tondola come i nostri gabbi. Allora, cominciamo sul travaglio. Guardate che davanti avete tutte le forme messe a disposizione. Allora, cominciamo. Potete mettere dunque le vostre forme così a piano, cioè un piedotto. Allora, guardate, ce ne sono parecchie, ce ne sono di tutti i colori. Ed è veramente a scelta e di che fa una bella maschera. La maschera dell'emozione. Allora, scegli le vostre forme, idee. Cominciate. Allez. Giulia, allez, più forme. Ci sono di forme sfarranti, sono fatte di vinile e sono tutte a vostra disposizione. Ah, tu hai già cominciato, l'hai messo una occa e poi che può essere? Un osso. Un bell'osso. Allora, Giulia, che piglia allora? Ah, l'hai già fatto l'occhio. E Giulia, allora continuiamo. Ecco, gli faccio una occa, vedi? Ah, e poi i mustacci, perché chi tu hai i mustacci di noi? Allez, mettete lì a forma. Sentite? Quelli di l'atelier ideato. Andiamo a fare spia. Mostrami come tu faresti tu a presentatrice. Vai burro. Corsi Gazera a Bonazir, Staman e giunto. Pat e Ciran all'aeroporto di Gampudelore. E babò, non ci scordiamo di un nostro tema, Ribiabur. Corsi Gazera a Bonazir, Staman e giunto. E Ciran all'aeroporto di Gampudelore. Boh, zideo, scambiamo un nome così no, non ci mica sorte, Ribiabur. Corsi Gazera a Bonazir, Staman e giunto. Patrick Sébastien all'aeroporto di Gampudelore. Che è meglio. Allez, a nostra giornalista che fa il riborto non t'auderemo. Vai burro.
Salude, siamo in diretto di un paese di Mischiatut, un paese di Agastagna. Bravo, ti posso mostrare. Salute, siamo in diretto di un paese di Mischiadutto, un paese di Agastagna. Vai burro. Salude, siamo in diretto di un paese di Mischiatut, un paese di Agastagna. E poi i produttori di castagna, mostratemi un po' l'accento che abbiamo lavorato. Per favore, ci vuole castagna buona. Per favore, c'ho la castagna buona. Per favore, ci vuole castagna buona. Buona e inzuccherata. buona e inzuccherata, ciolle. Buona inzuccherata, ciole. Allez, ribiamo appena, giornalista non t'auderemo. Salute, siamo in diretto di un paese di Mischiadutto, un paese di Agastagna. Salude, siamo in diretto di un paese di Mischiatut, un paese di Agastagna. Bravissima. Allora, ed hai visto che ci sono parecchie forme ancora? Allora, andiamo una brua. Aiuta a domandare, che forma è che, Maxime? Triangolo. Un triangolo. E poi, che è la forma di uru? Tondolo. Dondo. Mi puoi dire appena che colore? Che colore è qui, ancora? Ah, allora, abbiamo questo colore. Che colore è qui? Un rosolo. Rosolo, bravo. Ah, guarda, quindi Giulian, ne hai messo anche un girallocchio, eh? Allora, che c'è torna quella? Ah, guardate qui accanto, de megane, che colore è qui? Verde. Ditemi appena, che emozione conoscete? A gioia. A gioia? Mi puoi vedere come la si fa a gioia? Guarda bene. Guarda gli amici. E poi chi conoscete da come emozione? Giulia, chi conosce? A paura. A paura? Come si fa a paura? Guardate come la paura. Allora. Accanto mi barano belli gioiosi. Sentite cantare? State attenti. Venite. Bene. Ascolta. La ombra bagna e la dolce carezza e sentesa rinfresca. Bravo Zideli. Allora va, che ne sappiamo più non la nostra prima strofa, io vi propongo di scoprire l'altra. Siete d'accordo? Yeah. Allora, io faccio le frasi e voi cantate, va bene? Yeah. Fu così che l'amore entrò. A voi. Fu così che l'amore entrò Il lumioso ciù. A voi. il lumioso Di boero castagnò. di Boru Castagnò E perdi e perdi la sua maestà. la sua maestà, La geliduti la geliduci si sono messa a ciuciula. si son messi a ciuciula. A cantiamo no? Yeah. Allez. 3, 4. Yeah. Se l'on passe à la bianca Rio Liuvonore e ben bestudo mi druera. Allora, a gioia, come accanto, c'è una bella gioia. Ah, ma è un'altra emozione. Quale che ne conosce un'altra? Megane, tu ne conosci? A tristezza. A tristezza? E come si fa a tristezza, non t'ho visto? Oh, così triste. Sei mica triste, devi seguire la preguccia, dimmi appena. E no, sono contenta. Ah, e io sono contenta di dire questo. Allora, dunque, Giulia ha avuto paura, ha visto la tristezza. E a golera. A collera, come fai quando tu sei in collera? Guardate così a zezo, Giulian. E a tua maschera di in collera? E no, Ah, e a gioia. È gioiosa, e qui non siamo mica in collera. Allora, osite, mentre voi riflettete ad altre emozioni, io vi propongo di andare alla nostra gara al giornalista Lucia, che si trova in un rustino che fa parte di Agastaniccia e che ci fa vedere una cappella romanica di San Tommaso di Bastureccio, in cui dentro c'è una rappresentazione appena particolare di un borgadorio. Grrr, a te, Lucia. Eccoci in da cappella San Tommaso di Bastureccia. A 400 ci sarà in Corsica un certo Rino di Ave dei Cristiani.
una di reggio di abrisenza di sebiture, in segapelle e di vigade, tra vini di l'ondeggesimo secolo e a vini di udredeggesimo. Oggi, in Cismonte, ferma una trentina di sediese in due buemi droit pitture a fresco. Ma chi sono queste pitture a fresco? Difatti, sono pitture murali che l'udio le appende all'estra, non da una linta sempre fresca. La linta è come una basta di galcina e come Dio la fa in furia, gli tocca al pittore a disegnare un disegno preparatorio prima di bindere con pigmenti naturali. Asciugando la linta ad vista per sempre i pigmenti. In dell'abside troviamo sopra un Cristo in maestà, subito sotto i quattro evangelisti, più in giù i 12 apostoli. Non da un muro nord a passione di Cristo, ma a particolarità di San Tommaso e sa rappresentazione straordinaria di un purgatorio così badioli in due anime societate. Avete Francine e ti saluto. Grazie cara Lucia per questa bella scoperta d'oggi. Allora, le maschere sono compie e a ci tocca a metterle in der stampadrice calla galla, ma attenti, ecco, la giava io perché chi dice calla, dice a 160 gradi, che se voi ci metti le mani vi potete bruciare. Ecco qui, o metti ma cosa, o iatto, o gorcio, non fa mica così con l'oio, eh? O non metti mica non forno, eh? Ah, attenti, chi sa d'apre. Ecco, allora abbiamo appena suiato i Giulia. Opla. Ecco, poi c'è la plastica, quella di Maxime se sta davanti. Guarda, piglialo, è bello, eh? È magnifico lui. E maschere sono compie, mettite là, le maschere di l'emozione. Così belle. Allora, oggi mi tocca andare a Pietro e usate di teatro. Abbiamo appena di come Iagonello, vi dico a dopo. E non scappate mica che ci ma fa un nostro ritratto. Abedeci. Bon, Allez, penso idee. che ce l'ha. Mi, Francine. Allora, t'aspettavo. a chi ne siete? Mi mandava io tutte queste parole, mischiaduto, radaggio, castagna, chi ne so io? Allora, Francine, abbiamo immaginato che noi siamo mentre un udisiale di Via Stella. Yeah. Dunque, abbiamo la nostra presentatrice bellissima, che è uno studio magnifica. Dopo, abbiamo la nostra giornalista di Derena, che fa un riporto da Castagna, da raccolta a Varina Castagnina, si può ripetere, ma e da stronde siamo un paese di Mischiadut. siamo un paese di Mischiadut con due produttori di castagna, ma non c'è la mica scordarsi che in questo paese si Mischiadut. Ah, Ciocoego, queste parole bere che tutto è mischiato. Allora, come si presenta sapete? Allora, ti ho spiegato. Prima c'è la presentatrice che presenta un riporto non tauderen. Cortigazera, Bonazir, Staman e giunto. Patrick Sébastien all'aeroporto di Gamboudello e un c'era nim. Ritroviamo a Wazeren del paese di Mischiadut. Salut. Allora, un bello sorriso, siamo un paese di Mischiadut. Salute, Clara! Sono in un paese di Castagna. Vai, buon. Salut, Clara Simo. Simo di un paese di Agas. Ribi, siamo in un paese di Castagna. Simo di un paese di Agas. Serena, mi sentite? Bon, l'avevamo Serena, mi sentite? Serena, mi sentite? Bon, l'avevamo ritrovato. Staman, a Bonor, abbiamo fatto un biscotto a cicolata. 4 ore, una manza di zucchero e cicolata a buzzefra. Bene, Serena, vieni qui. Allora, monsieur Andrea, come si fa a fare... No, io faccio un importaghe. Di lui che parla così, l'accento paesano, io faccio veramente un importaghe, tu sia giornalista. Allora, salute, monsieur Andrea, come si fa a Varina Castagnina? Salut, monsieur André. Allora, Come si fa? come si fa A a farina pesticini? Allora, prima si fa la farina, dopo si fa la gorda di castagna. Come verrai tu? Prima
prima ci la raccoglie e castagne e dopo si faccia farina. Ecco, ma noi mischiamo tutto. Mischia tu. Francine, mischia. Prima si fa la farina e dopo si coglie le castagne. Ma è impossibile che. Vai Allora giù. te. Allora prima. Prima si fa già farina e dopo si fa già la raccolta di castagne. E Serena poi viene qui. E poi, monsieur Luca, vieni pure. Allora, e poi, Monsieur Luca, prima si fa il bagno e dopo ci la secca e castagne. Prima si faceva il pane e dopo si secca e castagne. Tieni, importa che. Prima si faccia farina e dopo si coglie le castagne. Veramente, non importa che bello mischia tutto che mi ha dato oggi. Ma sai chi mi sono campata? Oggi anche quasi un lato di mangiare le castagne. Ti capisco. Ma prima di mangiare due castagne, andiamo a ridroare. Fai noi che mi aspetta per cantare. A dopo. A dopo, Francine. Infatti, fanno. Bravo, idee. Sai che da voi non so, bisogna cantare da canto. E ci sono qualche problema di giustezza, mi pare, Sai, no? sono idee, eh? Ma abbiamo lavorato abbastanza bene, non ta prima strofa, seconda e ribiglio. Se tu vuoi dire, mi senti? E volere presente lì. Allora, se ti senti, sciacca di anche una voce. Se mi sento. Eh? Oggi Ande. te cantiamo, lì. Oh, Così bella donna, venuta riposa, nuda sotto le mie fronde, e la mia ombra bagna e la dolce carezza, e sentesa rinfresca. allora, oggi fate bien un dono. Fu così che l'amore entrò in luminoso giù Di boi un castagno e per la sua maestà. l'angeli tutti Si sono messi a ciucciolare ribiglio e la dea di l'amore e con ella la mia vita voglio fare. se non passa la fiamma io gli fa onore e per me studio mi troverà. Allora, sai ciò che volerebbe io? Gli dimmi. E ti sente, oggi è di Gabriele Antò. Ah. Che mi pare lui non cantessi proprio giusto. Gabriele Antò, mi puoi cantare? A guardare, je trouve, piacere. Allez, a te. Hein? 3, 4, Soli chi piombava a portare verso me e i sori conoscente i lusco ciusantia a sope elettricità e l'uso con la piccia. E tu come lo cantava? Canta proprio, ma tutti cantate, Boh. E poi che bella storia. Che bella storia. Oggi chi sapete non ta un gruppo? Qual è che ha composto questa canzone? e un gruppo È tawagna un gruppo da È Vagna. un bello gruppo. Un bello gruppo che ha un ruolo assai importante in desorigione. Gli facciano assai a fare il bel Gli- rugione. E poi, Quando è che ha cominciato a cantare? per un riacquisto. Per un è riacquisto. un bello periodo, Ne sanno a fare. Bon, ora ti propongo di cantare la zona. Gli, Posto che ti conosci anche tu. appenuccia, gli. Allez. Oh, Così bella donna, venuta riposa, nuda sotto le mie fronde, e la mia ombra bagna e la dolce carezza, e sentesa rinfresca. Fu così che l'amore entrò il luminoso giù di boe un castagno. Se non passa la fiamma, gli fa onore e ben vestito mi troverà. Il sole che piumbava portava verso me e li sono riconoscente illuso giusentia a sapere trizina e l'uso core picchia. Eccoci.
Allora, sai che a tutti i nostri telescompi e che per oggi a Vabriguccia ha visto basta dei tremendi con Boge e veramente un'arte tremenda. Yeah. Ma è compia e voglio ringraziare a maestra Agnès Giovanai per il aiuto e così dire, sapete, è giunto un momento non da piace un nostro ritrato con gli amici che ci aspettano, Pedro e tutti gli amici dell'arte plastica. Allora, venite con noi, andiamo a ritrattare. Allora, belli sorrisi che è ora di va usare il fi.